Cari amici della TV e del web, siamo qui a Spoleto, siamo in via Saffi, nell'ex Monte di Pietà, e è in corso la mostra dell'artista campano Giuseppe Procopio. Ora questo spazio è un po' un luogo simbolo. Noi, come Spoleto Art Festival, che da quest'anno si chiamerà Menotti Art Festival Spoleto, abbiamo ritenuto portare in questo luogo degli artisti che in qualche modo rappresentano questa organizzazione. Quindi un giovane artista che ha delle grandissime capacità tecniche e visive, che fa delle opere che hanno un grande senso estetico. Ora, la vetrina di Spoleto Art Festival, di Menotti Art Festival, funziona, e quindi in tal senso vi invito a partecipare a questa mostra, vedere questa mostra che definirei imperdibile, ma soprattutto vi invito già da adesso alla grande Kermesse di settembre, già quasi totalmente sold out dal punto di vista delle prenotazioni. Essere qui a Spoleto è un onore, una bella soddisfazione perché con il professor Filipponi ho iniziato questo dialogo con lui già 2 anni fa e già partecipo a questo Spoleto Festival Art che è iniziato da diversi anni e quest'anno in occasione della mia ventennale, perché sono 20 anni che dipingo con la tecnica dell'acquarello, questa è la mia prima personale fuori dalle mura amalfitane. Questa è la prima personale e Spoleto non è una città scelta a caso perché qui c'è un collegamento speciale tra queste due realtà, noi e la nostra amalfitana Spoleto, che hanno una sola parola, quella dell'arte. La mia è una pittura, come dire, cosaiola, che non è proprio così il termine vero, perché i cosaioli sono innanzitutto un gruppo di artisti che si sono formati tra la seconda metà del XIX fino alla seconda metà del XX secolo, però il genere che tratto in questa mostra sono gran parte paesaggi della costiera amalfitana, da Positano, Minori, Amalfi, insomma la mia terra natia raccontata sotto forma della pittura acquerello, che è una delle più complesse, la più difficile di tutti i campi pittorici, perché richiede una lettura profonda non solo della luce, ma anche una padronanza particolare con l'acqua.